Quale? E' il numero. Che hai fatto? Che ti è? Non c'è, sinceramente, non c'è un freddo. Dove è questa Coppa 4 che si troverà? E' quella... E' quella più iniziale. E' quella che ha venuto a me. L'ho inventata io. Sì. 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 Possono solo le ciclis. Tensi e ciclis in posizioni intime per... Valle Dega! Valle Dega! Valle Dega! Qua ha fatto se non regi, calaveri, c'è... Valle Dega! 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 Alla fine C'è preso mal, dobbiamo essere tutti felici Sono sicuro che non avresti detto queste cose La telecamera stenta Il polverismo a noi della fotta Che siamo cattivi, lo spirito Alla fine qua c'è gente che gagna sempre E' serena forte La gangia Ma che tecnica zio Devo tappare Tappali tutti Chi sarà secondo te il giocatore decisivo Di questa lista Tappalo Lo devo tappare Non posso tappare se è una parte Però io tapperei O dad o giro Vedremo Grazie Amorosa bella Va bene a scuola I soldi via Amorosa buona Luchino Luchino Vai tovi Vai tovi Lungo lungo Attenzione E' il muro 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 Staccati Girotti Un altro che ha giocato mille metri di siano Anche Girotti per me Girotti e Legacci Mille metri di siano A Copenagri Wow Sì E' in prigione Girotti Girotti Ah sì Acrimi Vai l'attacco Spara Vai l'attacco Giro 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 Michini Ma dove cazzo è giocato? Eccolo Giro Dai dai Viva Viva Giro Viva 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 Finguto! Dai, Betta, corri un po'! Guiwa, parti! Parti! 3-0! Eh, Bulga! Ingarelli! Dai, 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 dai! È giusto così! Dai, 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 dai! Perché non volete filmare le nostre partite? Bisogna venire a pagare lo sponsor, perché le chiedizze che fanno bellezza anche le nostre sono noiose! Certo, perché c'è già la fine, c'è già la fine della partita! Nessuno guarda una storia che sa già come finisce! Brava, capri! Brava, amico! Brava, amico! Guarda la chiara! Guarda la chiara! Guarda la chiara! Guarda il tuo, guarda il tuo! Guarda la chiara! Faccia! Ma la settimanale non c'è con la chiara! Ma cosa vuol dire? La chiamata! Si appaia Non dico tutti i giorni! Fa 15cioppolo Fotta oggi le vendite, Giro, Giro! Non lo punti! Una volta, un luogo gioie o due volte così! Non dico il colpo?! Però, ok, per meị da fare! e i Red Bull come sta andando? i Red Bull hanno perso un punto contro... cioè, hanno vinto ma hanno perso un punto contro i... contro i 05 no, contro i 05 però... 05, tu ho gasato la vittoria del derby si, esatto ma Mig, Mig, paghi tu per lei oggi no, no, pagarei da mangiare ma come pagarei? 2, 2, 3 2, 3 stai tranquillo non feriamo, non feriamo, andiamo ai mondiali da soli hai mandato, ecco, il messaggio ecco, buono bravo questo girotto, Davide bravo il girotto se ne avessi fatto uno anche ai mondiali non ci sa dai rimane, rimane non ci sa è giù è giù è giù no, no, dega dega, dega dega dai dega dai dega Buono, vai Zippo, traina Guarda Rampi, guarda Rampi, Pots Non ci credo Sì che spara Non ci credo Non ci credo che sta vincendo a fare Vai, vai Magena Oh rega vado Buono Vado verso le degli orti C'è la rotonda dopo il passaggio Vado verso, verso, verso Vado verso Oh Dio Dai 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 Alza la mano Alza la mano Sulla aperto Sulla aperto Dai dai verso Puro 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 Non rovescio Dai vino Dai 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 Lo vogliamo Eccolo Zippo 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 ancora Inoltre Dai Tutti Verso Verso Tutti verso Vado Vado Canto Vado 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 No, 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 no! coppok